Ciao ragazzi, video veloce informativo, più che altro vi dico, siamo qui per leggere dunque i risultati delle due giovanili della Juventus femminile, della Juventus Women, che ovviamente riposando la Serie A femminile ci trasferiamo nel settore giovanile per due partite tra l'altro molto affascinanti. La Primavera ha giocato contro le Milan Ladies, mentre l'Under 17 ha giocato contro il Brescia, entrambi in trasferta. Ebbene, la Juventus Primavera ha battuto le Milan Ladies in casa loro per un risultato netto di 7-0, dominio totale. Mentre l'Under 17 ha battuto il Brescia Calcio femminile per 1-3. Anche loro in trasferta. Vittorie importanti. Adesso andiamo a leggere le classifiche. La classifica della Primavera vede la Juventus prima, senza particolari dubbi, senza particolari a punteggio pieno, le ha vinte praticamente tutte. Mentre a livello femminile e under 17 c'è invece prima ancora la femminile Inter Milano che appunto aveva battuto la Juventus. Ballano quei punti lì che la femminile Inter ha conquistato appunto contro la Juve. L'Inter, non la femminile Inter, ma proprio l'Inter, perché l'Inter Milano gioca nel campionato primavera, mentre la Inter FC gioca l'Under 17. Su quella classifica della Primavera con la Juve appunto prima con 9 punti, seconda l'Atalanta con 7, mentre appunto nell'Under 17 prima invece come ho detto appunto l'Inter e seconda è appunto la Juventus con quei punti di differenza. Bene ragazzi, era un titolo informativo a me. Io vi saluto tutti voi, ma soprattutto volevo salutare, ci tengo tantissimo, gli amici del gruppo delle Juventus Women, dominio bianconero Juventus Women, gruppo di Facebook. Se volete stare informati su tutto delle Juventus Women, eccetera, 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 iscrivetevi, un gruppo di amici di cui ne faccio parte, sono orgoglioso di farne parte. Quindi andate a visitare la pagina e il gruppo, appunto, e sono sicuro che non rimarrete delusi. Ragazzi, io vi saluto e vi do appuntamento con i prossimi video. Fino alla fine, forza Juventus.